come annuncio? come annuncio? come annuncio? come annuncio? ma è babbo? babbo ah va finiscono? come fai ragazzi? ma vado è un bel babbigno se vado vive vive non vive è un sio babbigno non è un sio non è un sio come no come no come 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 ci c'è lì eeeh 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 Altinio! Stai a che mi chio, a che mi chio! Altinio! Stai a che mi chio, a che mi chio! Ciao, compano!